Quando sono andato sul Gran Paradiso, non mi vado a farci vedere, non fai facci vedere. Non mi metto perché chi faceva casino ero io. Ma anche gli altri figli che erano su, che fanno cantare. Magari vanno fatti indietro. Che è un panorama ragazzi. Lo eseguì i ruggi. Questa è la Tassavoia. Non ho niente di noto particolarmente. Credo siamo là. Stiamo guardando verso qua. Paglio. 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 Paglio.